ciao a tutti e benvenuti oggi ci concentriamo come al solito sul nostro benessere questa volta in particolare sul nostro benessere fisico con la preparazione di un super frullato nutriente proteico e gustosissimo per il mio frullato preferito che preparo ormai da anni e cerco di preparare sempre dopo un allenamento ma comunque anche ogni qualvolta abbia semplicemente voglia di prepararmelo utilizzo due banane meglio se mature perché più morbide e perché contengono una concentrazione maggiore di sostanze antitumorali due cucchiaini di burro d'arachidi ricco di sostanze nutritive proteine fibre ed è un ottimo energizzante inoltre aggiungo al mio frullato un cucchiaio di polvere proteica al gusto vaniglia perché mi aiuta molto nel recupero e nell'assorbimento del corretto quantitativo di nutrienti nella giornata metto dei ghiaccietti nei bicchieri per raffreddare il frullato e mantenerlo freddo ma voi potete anche aggiungere direttamente alcuni cubetti di ghiaccio e tritarli insieme a tutto il resto io molto spesso faccio così mi ero dimenticata di farvi vedere anche il latte io utilizzo il latte vegetale in particolare quello di mandorla in questo caso voi potete scegliere il vostro preferito o semplicemente utilizzare l'acqua non avevo abbastanza latte e ho mixato latte e acqua in ogni caso la dose che vi consiglio è di 250 ml totali tra acqua e latte o solo di latte o solo di acqua sono freddo sono freddo non camminate e ho buona ora caldo sono freddo stagg Grazie a tutti. Dopo aver frullato per un minuto circa, sono pronta per mettere il frullato nei bicchieri. Aggiungo una cannuccia e voilà! Ecco a voi il mio banana monkey, nonché il mio frullato preferito! È davvero buonissimo, cremosissimo, dissetante, inoltre riempie ed è davvero perfetto dopo l'attività fisica. Se lo ricreerete, fatemelo sapere e fatemi sapere cosa ne penseranno le vostre papille gustative. Di sicuro il vostro organismo vi ringrazierà e ne sentirete anche voi benefici. Noi ci rivediamo al prossimo video e ricordatevi come sempre che se state guardando la luna, la sto guardando anche io!